Ah, io vado a dormire! Wow, un frigorifo! Vamo andare a dobbietà! Ok, faccio scherzo! Wow, da una mente! Faccio l'idea mal bacio! Oh! Ha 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 ha! Faccio scherzo! Ok, aspetta! Ok, che cosa vuoi? Ecco! Ecco! Baff! Ecco! Elevante! Ecco! Vediamo! Ecco! Ecco! Ovo l'albero! Il giamadito vero! Oooo! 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 Oooo!